appuntamento fisso con lo CGIL del Veneto, con i pensionati, questa volta anche un incontro tra generazioni, perché abbiamo il piacere di avere in studio, questa volta lo presento per primo, Jacopo Buffolo, Rete Studenti Medi del Veneto, grazie di essere qui con noi, molto giovane rappresentante che si incontra invece con CGIL, qui rappresentato da Daniele Tronco, ben ritornato, fresco, un po' stanco dalla grande manovra di Roma di cui ci renderà partecipi tutti quanti voi, segretario regionale dello CGIL del Veneto. Allora vediamo un po' di fare una valutazione, un bilancio di questa manifestazione. Ricordiamola ancora perché effettivamente non è stata sufficientemente sottolineata dai media nazionali, perché sono successi diversi eventi concomitanti, però è stata una grandissima manifestazione, una grande partecipazione, no? Sì, abbiamo avuto una grande manifestazione di pensionati che unitariamente hanno a testa alta rivendicato, diciamo, una propria posizione, una propria piattaforma, e diciamo che al di là dei numeri, che sono notevoli, perché portare a Roma un giorno lavorativo 80-90 mila persone, come è stato solo dal Veneto, diciamo, noi avevamo circa 4.000 persone che siamo unitariamente siamo andati a Roma, e diciamo che al di là del successo, insomma, della partecipazione, un primo successo l'abbiamo anche ottenuto, un primo obiettivo l'abbiamo ottenuto, perché il governo attraverso il Ministero del Lavoro, il Ministro del Lavoro Poletti, ha convocato le organizzazioni sindacali e mercoledì 24 dovrebbe partire una trattativa che speriamo positiva, perché riguarda tutti i temi che sono stati posti dalle confederazioni, ma per quanto ci riguarda noi pensionati abbiamo il tema della rivalutazione che era uno degli obiettivi, lo sblocco del meccanismo che praticamente impedisce alle pensioni di rivalutarsi nel corso del tempo. Perché se non dovessimo sbloccare questa situazione anche per quanto riguarda il passato, almeno per talune fasce di pensionati, noi avremmo un ulteriore indebolimento del potere d'acquisto delle pensioni. E poi c'è il tema della flessibilità in uscita. Noi l'abbiamo ripetuto in maniera molto netta anche ieri: 41 anni bastano per andare di contributi per poter accedere, e 62 anni di età senza penalizzazioni, perché sarebbe veramente una beffa che noi mettessimo anche come il governo pensa di inserire, delle penalizzazioni per poter accedere quindi una modifica, diciamo, sostanziale della Fornero, anche poi ci sono anche molti altri punti, insomma. Ma adesso diciamo che si apre questa trattativa che poi dovrebbe portare nella legge di stabilità un risultato positivo. Allora andiamo per step, perché altrimenti chi ci segue ha difficoltà a seguire tutti questi discorsi messi insieme, quindi sappiamo, ci chiedono spesso di essere tranquilli, chiari e andare molto per metodo. Perfetto. Allora, riprendendo quindi per punti. Roma cosa è stato? Le c'è stato direttamente? Cosa ha visto? Quindi descriva chi ci ascolta, magari qualcuno ha anche partecipato, però chi non ha potuto partecipare, cosa è successo sostanzialmente, come si è svolta la manifestazione, chi è intervenuto, poi raccontiamo questa giornata che era molto importante comunque. Sì, la manifestazione innanzitutto si è tenuta a Piazza del Popolo. Ci sono state anche delle complicazioni logistiche, perché nella situazione di Roma, che come sapete è gestita da un commissario, tutta la fase, diciamo, autorizzativa per la manifestazione c'è stata, diciamo, molto complicata dal fatto che noi fino a lunedì mattina non avevamo ancora la logistica per esempio dei parcheggi degli autobus. Che in una manifestazione come questa, dove sono impiegati migliaia di autobus, solo noi del Veneto ne avevamo circa 50, e quindi sapete che fare questa operazione ci ha complicato molto.
teniamo sempre presente che una manifestazione dei pensionati è una manifestazione di persone anziane, che mediamente sono persone molto anziane, e quindi bisogna curare particolarmente il tema logistico, perché non è che poi ci si può perdere una persona da 80 anni a Roma, bisogna avere l'accortezza, quindi questo ci ha provocato una serie anche di difficoltà e di, diciamo, di sacrifici fatti sul tema della logistica. Dal punto di vista degli interventi, ha chiuso la manifestazione Ivan Pedretti, che è il segretario nazionale dello SPI, ma poi sono intervenuti i segretari di CISL-UIL dei pensionati, più sono intervenuti, diciamo, 3 rappresentanti di base delle organizzazioni sindacali, cioè 3 segretari o attivisti delle leghe di Milano, della Sicilia, di altre regioni, insomma di un'altra regione, che hanno portato delle esperienze concrete della loro vita, insomma delle loro difficoltà in questo contesto. Quindi erano presenti sul palco sia la segretaria generale della CGIL, la Susanna Camusso, ma anche la Furlan e Barbagala. C'erano i 3 segretari confederali, testimoniavano, diciamo, con la loro presenza l'adesione alle idee. Bisogna dire, diciamo, che questo ha prodotto anche un certo, diciamo, anche un risultato, perché nelle conclusioni Ivan Pedretti ha lanciato anche la parola d'ordine dello sciopero generale a sostegno delle proposte sulla previdenza, che ovviamente il sciopero generale, che non è un argomento che riguarda i pensionati, in quanto non è che il pensionato possa fare sciopero, ma che è un messaggio diretto al mondo degli attivi, perché sul tema della previdenza, della riforma delle leggi Fornero, ci si gioca una parte anche di consenso sociale, e quindi diciamo che è molto importante il fatto che ci sia anche fatta questa proposta. Poi se vogliamo riprendere qualche punto, magari se c'è spazio. Sì, no, spazio ce n'è, per cui per fortuna possiamo anche approfondire. Noi avevamo messo in piattaforma, e ricordo unitariamente, perché poi diciamo che questo va sottolineato, perché il fatto di essere unitari in questa fase e di essere come pensionati anche trainanti sul ragionamento unitario, secondo me dà molta più forza, diciamo, all'iniziativa del sindacato. I 5 punti erano che precisare bene che non si può rimettere mano al tema della reversibilità della pensione, perché è rimasto, cioè, ha destato sì, un po' di scalpore, entra, esce, viene smentito, però non si sa bene che fine poi ha fatto. No, perché sta dentro un percorso legislativo che sta in mano alle Camere, al processo, diciamo, legislativo, e quindi diciamo che noi l'abbiamo voluto mettere in piattaforma perché deve essere chiaro. Bravi, però ora fiato sul collo a questi pagliacci. Noi abbiamo voluto metterla perché bisogna evitare di non lasciare ombre su questo tema, perché riguarda milioni di persone e riguarda anche la vita, appunto, di queste persone che sono particolarmente svantaggiate. Ecco, ma non c'è una situazione, e qui mi rifaccio a una mail che ci ha scritto una telespettatrice molto dettagliata, molto articolata, che fa riferimento anche leggiamo anche il messaggio, per carità. Ora però qual è il programma? Non è che finisce tutto nel dimenticatoio, abbiamo un modo tutto nostro di protestare, altri paesi mettono veramente in ginocchio il governo finché non ci si siede dietro un tavolo. Qui mi sembra sempre una gita di piacere e poi niente. Vedremo se siete che le novità, perché qualcosa c'è in realtà, quindi adesso rispondiamo ai nostri telespettatori. La telespettatrice spiegava dicendo: attenzione adesso che c'è anche la possibilità dei matrimoni, delle unioni riconosciute tra persone dello stesso sesso, eccetera, che visto che non si è toccato il discorso della reversibilità, potrebbe essere una situazione che poi si va a toccare per eliminarla, perché diventa il numero molto più esteso di persone che ne avrebbero diritto, e di conseguenza ecco il perché non si è intervenuti prontamente in modo chiaro, e quindi puntava il dito su questo aspetto. Mescolare il tema dei diritti civili, di regolare la vita delle persone civilmente,
non può essere messa in relazione alla alla reversibilità. Però non è stata sistemata, però. Questo è un tema che viene, diciamo, usato, ma bisogna sempre ricordare che le pensioni di reversibilità sono frutto di contributi versati. Allora è profondamente ingiusto che se un cittadino, un lavoratore versa per 40 anni contributi al fondo, versano migliaia e migliaia, e poi ha la sfortuna di morire diciamo poco dopo l'andata in pensione. Certo. Questi soldi è giusto che non gli sia riconosciuto a vedova o vedovo il trattamento. Qui stiamo parlando di versamenti, cioè qui non stiamo parlando della parte sociale dell'integrazione al reddito, che fa parte, come abbiamo detto anche nella piattaforma, di una richiesta a parte, che noi chiediamo che sia chiarito che gli aspetti previdenziali vanno trattati in ambito previdenziale, poi gli aspetti sociali, cioè l'integrazione al reddito per le famiglie bisognose o per le situazioni. Guardi, noi come pensionati abbiamo anche avanzato una proposta, abbiamo detto al governo se abbiamo situazioni di pensioni megagalattiche, cioè pensioni, ragioniamo su un ragionamento per costituire un fondo con i risparmi su queste pensioni megagalattiche per determinare la condizione, per esempio, ai giovani di aderire alla previdenza complementare. Cioè noi sindacati abbiamo avanzato una proposta di solidarietà, ma che non è una solidarietà spicciosa, insomma, ma che è un fatto, un riconoscere che dentro il sistema previdenziale, che è un sistema a ripartizione su base solidaristica, ci sta anche il tema, per esempio, di dare la possibilità ai giovani di aderire alla previdenza complementare, cioè a quella seconda gamba della previdenza che dà poi sostegno al reddito al momento del pensionamento. Guardi, i dati sulla previdenza complementare cosa ci dicono? Che aderiscono nella stragrande maggioranza dei casi i cittadini medio anziani, cioè più alta è l'età, che è un po' un paradosso, perché un ragazzo che entra oggi nel mondo del lavoro, che ha lavori discontinui, che ha lavori eccetera, come fa? Allora, se gli diamo una possibilità anche utilizzando risorse nell'ambito previdenziale, di recupero di risorse, perché noi abbiamo dato 18 miliardi di euro per effetto della manovra legata ai provvedimenti del governo, principalmente con l'operazione Fornero, ma questi soldi sono stati utilizzati per fare altro, e questo ci sembra che non va bene, e noi vogliamo cambiare e ribaltare questa logica, perché se aumentiamo invece gli oneri fiscali sulla previdenza complementare, il giovane perderà sempre, perderà interesse ad aderire. C'è uno degli elementi incentivi della previdenza complementare, che era la detassazione, cioè che era una fiscalità era premiale, era un elemento su cui si era molto avevamo detto, tra l'altro, arriviamo a una tassazione fino al 9% se rimanevi iscritto alla previdenza complementare. Il governo con l'ultima finanziaria l'ha riportata al 20%, questo ci sembra un fatto. Quindi diciamo che poi su questo tema noi chiediamo con forza di dare ai pensionati un bonus fiscale, adesso chiamiamolo 80 euro per capirci, perché in realtà gli 80 euro è un bonus fiscale, quello che hanno dato agli attivi, perché è ingiusto che un pensionato sia trattato in modo diverso, cioè voi dovete capire che i pensionati pagano le tasse sulla pensione, pagano l'IRPEF, che è la pensione gli è stata costruita con i soldi che lui ha versato nel corso della vita lavorativa, quindi pagano due volte. In paesi non lontani da noi,
questa tassazione è al 3%, in alcune parti, per alcune fasce è addirittura vicina allo 0%, perché giustamente si riconosce il fatto che i redditi da pensione sono redditi derivanti da contributi versati. Quindi noi chiediamo con forza al governo di ripensare la politica fiscale, lo chiediamo in modo particolare per i pensionati, perché adesso il fatto che abbiamo fatto la manifestazione e che stiamo protestando, io sono d'accordo con quel telespettatore che dice non mollate, diciamo, la presa e continuate. Noi continueremo perché su questo tema, altrimenti ci troviamo nella situazione che si utilizzano queste risorse, i risparmi previdenziali, per fare altro. La cosa non ci va assolutamente bene. Questo non vuol dire che non ci sia un problema di equità, però attenzione. Ecco, sempre per rispondere al messaggio, così siamo sull'onda, visto che ne parlavamo tra l'altro noi fuori onda prima, il gioco di parole, però qualcosa avete ottenuto in realtà, cioè la partecipazione, l'investimento fatto andando a Roma ha sortito un qualche cosina? Sì, no, diciamo che al momento abbiamo ottenuto il fatto che il governo ha deciso di convocare i sindacati, le organizzazioni sindacali. Il primo incontro si terrà il giorno 24, anche il Presidente del Consiglio tra le tante sue dichiarazioni ha riconosciuto il fatto che bisogna aprire un tavolo di discussione con le organizzazioni sociali. Questo è un fatto, guardate, che non va sottovalutato, perché non c'è solo un fatto formale, poi vediamo se c'è sostanza, perché se non c'è sostanza io dico ci deve essere uno sciopero generale, ci deve essere una ripresa generale della lotta in questo Paese, perché altrimenti noi rischiamo che di non portare a casa, ma per il momento noi abbiamo ottenuto già il fatto che ci sarà l'incontro. A questo incontro partecipano le confederazioni e in questa fase noi chiediamo appunto anche alle confederazioni di sostenerci sulle nostre richieste. Vediamo un attimo il messaggio che è arrivato, che se la regia cortesemente lo rimette in onda così possiamo anche leggerlo. Eccolo qua. Signori, è chiaro quello che vogliono fare, vogliono il sistema americano. Allora chi ha già pagato i contributi riceve la pensione, chi è ad inizio percorso da domani non paga e se vuole pensione se la fa da sé, altrimenti danno fine all'ultimo centesimo. Ecco, presenta anche questo messaggio, così chiedo un po' un parere, ma proprio se sei giovane, frequenti ancora le scuole, l'università e quindi ben lontano ancora dal mondo del lavoro, speriamo non troppo. Per la tuo percepire, la tua sensazione, alla luce anche di quello delle lotte che stanno facendo i pensionati, che lo fanno anche per voi, eccetera, e sentendo anche i tuoi coetanei, che percezione avete? La pensione, c'è un sentire che ci sarà, è un non pensiero, si vive al momento, che sensazione c'è? La sensazione secondo me è un po' tra un non pensiero, perché è vista come cosa non lontana ma di più, perché insomma adesso stiamo studiando il nostro... Qualcuno fa magari qualche lavoretto, però sono più lavori occasionali, magari estivi, e non ci si pensa assolutamente. Però valutando la cosa appunto con dovuto distacco, come giusto. Però nel momento in cui ci si pensa si ha questa percezione per cui non ci sarà, cioè inutile stare a illudersi. Noi siamo molto disillusi su questo tema purtroppo, e siamo convinti che però le lotte che si stiano facendo siano anche per noi, perché comunque è un diritto che ci è voluto tempo per conquistarlo, è una cosa che sicuramente ha dato un influsso positivo a questo Paese, e perderlo oggi è un problema. Il problema è che come giovani spesso lo viviamo come una cosa distante che non ci tocca nel concreto nel momento attuale. Però pensando anche al mondo del lavoro, perché poi il mondo del lavoro interessa anche i pensionati, perché altrimenti si troveranno carico di figli, nipoti, e che so io. Che è già una cosa che esatto, è una cosa già che avviene, esatto. Vi sembra congruo che arrivati fino a un certo punto di conquiste sindacali, sociali, giuridiche, lavorative, si stia tornando così repentinamente indietro, quando voi ancora dovete
mettere, toccare la boa e quindi mi vengono a mancare tutte le pedine, perché io sento tantissimi giovani che dicono ma tanto non mi riguarda perché andrò all'estero, ci sono tante destinazioni. L'altra risposta, cioè abbiamo tutti, diciamo, la via di uscita, vedendo che si sta tornando indietro, che i diritti che abbiamo ci vengono mangiati. Spesso la risposta che danno molti studenti, o che se non la danno la tengono come seconda opzione, cioè la fuga all'estero, perché comunque il sistema di istruzione italiano, pur avendo dei problemi, forma notevolmente, e quindi all'estero le possibilità che noi troviamo ce ne sono infinite, anzi sempre di più. Quindi anche chi non la tiene come prima opzione, cioè finito di studiare vado all'estero, ce l'ha sempre come lì pronta riserva. Come riserva. Ecco, questa è molto importante, questa risposta che ha dato. Perché? Perché parlando anche, abbiamo fatto anche dei piccoli sondaggi limitati, però per carità indicativi, con molti pensionati. Leggiamo il messaggio prima di tutto: quando vado in un negozio e compro un oggetto o servizio pago e dall'altra parte mi fornisce il servizio per cui pago, se non pago vado in causa, se l'altra parte non paga si va in causa. Qui chi fa le regole è una delle due parti interessate, e già qui siamo di fronte ad una situazione di mancata fornitura di un servizio, si fa a causa e mancanza di altre parti. Però allora, gli anziani, molti che dovranno andare in pensione, dicono vabbè, mal che vada, Portogallo, Spagna, c'è già chi sta facendo le migrazioni, c'è già chi è andato, e c'è veramente una fuga del pensionato verso altri lidi, la Spagna appetibilissima, se non anche destinazioni più distanti. Giovani, beh, poveretti, c'è un'altra possibilità, non ce l'hanno. Figli non se ne fanno più, cioè è inutile che l'Istat ha fatto un rapporto, proprio oggi sono uscite eclatanti, non si fanno figli, ma come può pensare un giovane di fare un figlio se non riesce neanche a mantenere se stesso? È una situazione che ha del ridicolo davanti all'Europa e al mondo, cioè siamo un paese assurdo, aumentano gli anziani che devono fuggire da questo paese per sopravvivere, un anziano normale, non quelli con le pensioni alte, per carità, beati loro, un giovane non ha neanche prospettive e deve fuggire, ma che paese è? Per chi? Cioè questo è il paradosso, per cui le vostre rivendicazioni sacrosante, cioè non è che meritano attenzione, ma dovrebbero essere veramente valutate con grandissima attenzione, perché stiamo parlando di un problema sociale che sta emergendo in tutta la sua evidenza, non lo si vuole far vedere, però insomma c'è. Sì, io ho semplificato grandemente, però... No, diciamo che poi l'altro punto che toccheremo oggi, quello del convegno di Mestre del 24, sulle generazioni. No, dopo ne parliamo, dopo la pubblicità. Però diciamo che se guardiamo bene il ragionamento che poi svilupperemo, eccetera, però si può anticipare, noi pensiamo proprio che qui c'è un aggancio con le politiche europee, perché in realtà adesso bisogna partire da un dato: qual è la differenza grande per un pensionato da rimanere in Italia o andare a vivere non so, a Maiorca, cioè in qualche località turistica? È sostanzialmente il trattamento fiscale che viene fatto in queste località, senza diciamo venir meno la prestazione di servizi di qualità, perché poi in realtà non è che uno si sposta, perché è chiaro che se mi sposto in un paese dove non ti danno, soprattutto per un pensionato, un sistema sanitario adeguato, è chiaro che se non pago le tasse, non ho il sistema sanitario, è un bel problema, cioè, perché poi noi bisogna sempre che colleghiamo le tasse ai servizi. No, ma ci sono queste realtà in tutto, insomma. Però il problema, ma anche in Germania oggi un pensionato vive meglio, perché se in Germania è una tassazione del 3%, cioè non c'è solo il problema del lavoratore attivo, perché un lavoratore attivo in Germania prende il doppio di un lavoratore italiano, perché non ha il carico fiscale che ha il lavoratore in Italia. Il pensionato è accentuata questa cosa, perché il peso fiscale su una pensione in Italia è 10 volte quella che ha in un paese, quindi molti pensionati scelgono, se lo possono fare, di andare a vivere in questi paesi per avere un beneficio, diciamo, di natura soprattutto fiscale. Però il problema è, come ha detto una nostra rappresentante di Lega recentemente in una trasmissione nazionale dove è stata appunto intervistata su questo tema, qui il problema è che noi ci battiamo perché si cambi la situazione in Italia. Cioè, dico, a fronte di questo paradosso noi perché facciamo un protocollo con la
rete degli studenti, perché introduciamo, non è che cambiamo il mondo, no? Ma introduciamo un elemento di dibattito nella società tra persone anziane e persone giovani per avere un obiettivo comune di mettere al centro questi temi, perché è chiaro che un giovane, ho detto prima, no? Cioè, l'esempio secondo me classico della disattenzione del governo su questi temi è stata la tassazione sulla previdenza complementare. Questo è un aspetto importante. Allora parliamo di questo incontro che tra l'altro avrà anche un momento molto importante, quindi anche partecipativo dei giovani, subito dopo la pubblicità. Prima leggo un altro messaggio che è arrivato: via i giovani, via pure anziani, ma chi ci rimane? Volete la risposta? Molta gente pur sta arrivando. Allora, detto questo, andiamo subito in pubblicità, poi torniamo insieme.